Un bel dolce per il mio amato. Sembrano buoni. Eccet Noir. Bene, o la va o la spacca. Spacca! Che figuraccio! Che schifo! A me piace Ladybug. Non conquisterò mai il suo cuore. Cosa? Ladybug? Voglio essere come lei. Ma non so come. Aspetta. Scatola per diventare Ladybug. Vigo, sono troppo pronta per questo makeover. Wow! Ma quanti strumenti di bellezza! Fantastico! Non mi serve altro. Vediamo. Ok, mi devo fare i capelli, il trucco e mi serve un vestito. Che il potere delle forbici sia con me. Comincio tagliandoli. Santi insetti, adesso sembro mia nonna. Ci deve essere qualcosa nella scatola di bellezza. Forse dovrei pingerli. Aspetta, mi manca il blu. Ma cosa vedo lì? Che piccolino. Come stai? Oh, non essere arrabbiato. Prenderò solo qualche goccia del tuo inchiostro blu. Grande. Grazie. Ora strofiniamo bene. Ragazzi, guardate le mie mani. Sono tutte blu. Adesso devo solo applicarlo su tutti i miei capelli. Mi sento come un vero parrucchiere. Wow! Cosa? Accidenti, ma cosa accidenti è questo coso? Ma certo, so cosa farci. Userò questi lacci per decorare i capelli. E ora ho delle bellissime code di cavallo. Cosa? Che schifo, sono piena di brufoli. Devo rimuoverli. No, è inutile. Ehi, toglimi le tue chele di dosso. Mi fai male. Ho un'idea. Occhio. Accidenti, è dappertutto. Che schifo, scusatemi. Cosa? Non sono andati via. Ti prego, salvami te, mia scatola bella. Adesivi per Ladybug. Forse posso rimediare. Questi adesivi nasconderanno tutti i brufoli. Incredibile. Adesso aspettiamo, sì. Intanto potete iscrivervi al mio canale di Makeover. Ah, perché ci mette tanto? Oh, non può essere. Ho rotto gli occhiali. Che sbadata. Ah, perfetto. Ma cosa c'è di sbagliato qui? Oh, ho creato una specie di binocolo. Perfetto. Oh, che schifo. È così affiscicoso. Cosa? Quanti peli. Oh, santo cielo. Devo fare qualcosa. Userò queste pinzette. Ok, ci sono. Resisti, ragazza. Quasi. Ce l'ho fatta. Credo che dovrei farmi visitare. Che schifo. Mi dispiace. Le mie orecchie. Sono piene di peli. Ma cosa mi prende? Adesso proverò un trucchetto, sì. Raccoglierà del mozzo con questo cotton fioc. C... Caspita, fa veramente schifo. Adesso però posso rimuovere tutti i peli. Spero che abbia funzionato. Sembra un lecca-lecca peloso. E sono pulite. Va bene, Ladybug. Che cosa manca? Mi serve una maschera. Ma quale mi sta meglio? Forse questa? La sceglierò più tardi. Sì! Questa coda da sirena è così fastidiosa. Che cosa abbiamo qui? Devo trovare qualcosa per la mia nuova creazione. Venite qui, piccole stelle. Mi serve la vostra polvere. Bene. Ci aggiungerò anche dei brillantini rossi. Come luccicano. Ora facciamo un po' di magia. Wow, fantastico. E il trucco è fatto. Ma mi mancano le labbra. Serve un po' di colore. Che cosa... Il rossetto si è rotto. Ma ho la soluzione. Intanto passerò il rossetto sull'imboccatura della bottiglia. Bene. Ora ci appoggerò sopra le mie labbra. Ottimo lavoro. E adesso? Cosa? Un costume. Ma io sono una sirena. Accidenti. Devo fare qualcosa. Ok, ragazza. Scegli un nuovo stile. Anche no. Non mi sarà mai. Troppo classico. Mi serve qualcosa di tendenza. Ok, scatola di bellezza. Che cosa hai per me? Ma è tutta spazzatura. Non c'è nient'altro? Oh, che schifo. Lo so. È ora di fare shopping. No. Anche no. Non in questo universo. Un vestito da Ladybug. Sì, questo. Vieni dalla mamma. Fantastico. Proviamolo. Mancano solo i pantaloni. Ma non posso metterli con la coda da sirena. Oh. Mi servono delle gambe. Non sarò mai come Ladybug. Cosa? Una pozione per le gambe. Grande, sono salva. Alla salute. Non vedo l'ora di guardare. E? Dove sono le mie gambe? Fammi bere ancora. Controlliamo. Stai scherzando? Che cosa ha questa pozione che non va? Stupida me. Giusto. Devo versarla sulla coda. Forza non deludermi. Funziona. Ho delle gambe vere. Ora posso mettermi i pantaloni. Sono Ladybug. Wow. Adesso sono pronta. Fammi prendere lo yo-yo. Bene, bene. Ladybug può mostrarsi in pubblico. Non è abbastanza pulita. Bingo. Ecco il mio trofeo. Preso. Cosa? Ciao, piccolo gattino. Stai benissimo, Ladybug. Anche tu. Spero che almeno questa volta gli piaccia. Sì, lo so. Oggi sono un gran figo. Sì che lo sei. Ehi! Sono una gran sfigata. Stai bene? Io me ne vado. Una sirena. Mi piacciono le sirene. Prendi. Credo ti serva un makeover. Wow. Bella casa. Ma come farò a trasformarmi in una sirena? Fammi pensare. Dammi tuo strumento segreto. Devo impostarlo per un makeover. Et voilà. Abbiamo la nostra checklist. Primo, dobbiamo eliminare i brufoli. Accidenti, ce ne sono tantissimi. Ma ci penso io. Ora aspettiamoci all'opera. Wow. Sta funzionando. Credo che ci siamo. Non ne sono tanto sicura. Vediamo come sono venuta. Wow. Sono bella. Ehi. Non mi aiuti? Sembra che abbia funzionato, eh? Ecco la checklist. Brufoli, fatto. Adesso cosa manca? Perché mi prude? Non resisto al prurito. Quei peli devono sparire. E so esattamente come fare. Questo miele ci tornerà utile. Sei pronta? Facciamolo. Pensavo che avrebbe fatto più male. Ragazzi. Come sono liscia. Che schifo questa cosa. Ops. Ma fai sul serio? Che buon sapore. E ora cosa c'è? Ok. Dobbiamo procurarti delle squame. Cosa? E come faremo? Sono sicuro che troverò qualcosa. Oh no. Devo andare. Sta arrivando. Torno tra poco, Ladybug. Chi mi ha chiamato? Cosa credi di fare, teppista? Queste sembrano squame. Oh sì. Proprio quello che cercavo. Sono tornato. Ti sono baccato? Le hai trovate? Ovviamente. Adesso però, infiletti queste calze. Ora devo aggiungere qualche colore. Cosa diavolo sta facendo? Oh sì. Sono troppo forte con le makeover. Wow. Mi piace. Perfetto. Prossimo passo, il trucco. Non la mia maschera. Oh, ma com'è testarda? Questa è la mia occasione. Sì, ce l'ho fatta. Ma com'è possibile? Ci sono. Com'è possibile? Ragazza, qual è il tuo problema? Ma vuoi la mia maschera? Dovevo solo chiedere. I tuoi occhi! Cosa? Sto così male? So cosa fare. Niente più occhiaie. Ah, che capolavoro. Oh! Wow! Sono bellissima! Sei grande! Sì, adesso vediamo cosa c'è ancora. Adesso dobbiamo pensare alle orecchie. Orecchie? Cosa intendi? Beh, intendo che devi mettere in mostra le tue orecchie. Ma non sto bene. Ups, scusa. Beh, è meglio che niente. Ma che facciamo con i miei capelli? Adesso che fai? Ah, bingo! Che puzza! Devo avvolgerli in questo modo. Wow, li adoro! Lasciamoli così per qualche ora. Il tempo qui vola. È ora! Di togliermi. Oh, sì! I miei capelli sono fighissimi. Wow, stai benissimo. Ma puzzi un po'. Che schifo! Ma da dove viene tutta questa roba? Dobbiamo fare qualcosa per le unghie. Non l'ho mai visto delle unghie così trascurate. Ma credo di avere la soluzione. Ma com'è caldo qui dentro. Potrei starci delle ore. Non abbiamo tutto il giorno. Come sono pulite! Adesso devo solo limarle un po'. È fatto! Dove sono le mie mani? Ops, trovate! Ora mettiamo un po' di svalto. Il rosso mi piace un sacco. Beh, del resto se la cucinella te l'avevi dimenticato? Ma certo che no! Che belle unghie! Le adoro! Non abbiamo ancora finito. Ora c'è il reggiseno. Fammi pensare. Come faremo? Ma queste sono due? Giù le mani dalle mie mutande! Ho un'idea! Mi serve il mio strumento magico. Ti chiederò di farmi un reggiseno. Ecco fatto! Facile, facile! Ora me lo metto. Non guardare! Wow, ti sta da paura. Allora, che ne pensi? Oh, credo che dobbiamo solo aggiungere queste. E dipingere di rosso. Hai finito? Eh, fatto! Oh, bene! Manca ancora una cosa. Le sirene non hanno i piedi. Oh, ma devo proprio diventare una sirena! È troppo tardi per rinunciare. Ora ti farò una coda. Ok, ti aiuterò anch'io. Ehi tu! A me serve una coda! Un pesce, un mucchio di alghe e alcune pietre rosse. Mettiamo tutto insieme e... Mettiamo tutto insieme e... Shake, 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 shake! Per favore, funziona, funziona! Prendimi una bellissima sirena! Oh, ha funzionato! È solo bellissima! Oh, sì, lo sei! Stai bene? Non lo so! È così che fanno le sirene! Che ne dici di fare un bel tuffo? Ah, mi piace qui! Ehi, SpongeBob! Come sta, Sandy? Adoro essere una sirena! Però non so ancora camminare! Almeno ora sei pronta! Finalmente potrò conquistarlo! Ehi tu! Forza, fai la tua magia! Ma cos'è? Ehi tu! Ti ricordi di me? No, ma... Sai di pesce! La migliore festa! Wow! Finalmente sono nel Club delle Sirene! Adesso non devo fare i casini! Oh, ma che cavolo! Quando mi uscirò di qui? Non mi farei tutta acqua! Guarda! Ha le gambe! Opsi! Megan! Oh no! Ehi, nerd! Sei in arresto! Cosa? Voglio chiamare il mio avvocato! Stai ferma! Non sbattere le falpebre! Ah ah! Fatto! Non posso rimanere qui! Sì, lo farai! Le sirene vengono liberate! I nerd rimangono dentro! Non uscirò mai da qui! È solo perché non sono una sirena! Che cosa sento? Ma sento delle gambe! Ma ci picchia! Ma dove sono finita? Ah ah ah! C'è! Oh! Credo di aver preso l'influenza! Ops! Ma che cosa ho fatto? Salve signorina! Sono qui per aiutarti a diventare una sirena! Uno specchio magico! Ma cosa devo fare? Guarda in su! In su? Oh! Che strana scatola! Wow! È un gadget per rimuovere i brufoli! Proviamolo! Sì! Se ne è andato! Ehi! Ma perché ti sei fermato? No! Non romperti adesso! Oh! Stupido gadget! Ma conosco un altro metodo! Che si dice signor Grank? Tu ora sarai il mio assistente personale! Mi aiuterai, non è vero? Bene! I tuoi artigli sono fantastici! Bambini, non coppiate! Mi vi prego! Bene! Ha funzionato! E l'ultimo! Sono in ritardo! Addio! Sono serio? Vabbè, grazie per il tuo aiuto! Forza, dita! Ma che stai facendo? Che schifo! Errore, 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 errore! Ce l'ho fatta! Questa è la mia occasione! Devo solo prendere un piccolo ornese! Ecco! Ora sono quasi libera! Accidenti! Cosa stai facendo? Eh, le pincette si sono rotte! Devo inventarmi qualcos'altro! Nel frattempo mi farò le sopracciglia! Accidenti! Come c'è che fanno le ragazze? Fatto! Oh, perché sono così rossa? Ehi tu, prigioniero! Ecco il tuo pranzo! Sì, si mangia! Direttamente dal fondo del mare! Ah ah ah! Buon appetito! Grazie! Che schifo! Non è un cibo per umani! Fammi vedere cosa trovo nella mia scatola di bellezza! Wow, che meraviglia! Ho un'idea! Ho sempre voluto provare questa tendenza! Facciamolo! Devo solo applicare il colore sopra la rete! Fatto! Ma perché non viene via? Wow, mi piace! Ora voglio aggiungere qualche accessorio! Sarò carinissima! Userò queste bellissime perle! Non gettare le cose a terra! Che cavolo! E' puliziale! Scusa! Wow! Ma qui non ho ancora finito! Ah ah! Conosco un sacco di modi per ravvivare queste conchiglie! Per prima cosa, devo colorarle! Poi, metterle sugli occhi! Sì! Che bello! Ehi, agente! Cosa c'è che non va? Sembra una sirena! Beh! La faccia va bene! Ma i capelli ancora no! Agente, la prego, mi aiuti! Mi faccia uscire di qui! Fermati! Fermati! Ma cos'è quel coso? Ho impegnimento! E' la mia occasione di nuovo! Mi spiace, agente, ma ho bisogno della sua chiave! Ah ah! Sfigato! Fermati! A sola vista! Ma dove sono? Dov'è la nerd? Tu! Salve, agente! No, per favore! Non voglio tornare in cella! Dilo tutto al tribunale! Dilo la vita, signor agente! Sai che mi importa! Perché ho i capelli blu! Come... Accidenti! Ma ho un mocio in testa o cosa? Ora sembro un barboncino! Ok, forchetta! Solo tu puoi aiutarmi! Che schifo! Dovrei lavrere i miei capelli più spesso! Wow, i miei capelli sono incredibili! Come sto bene! Oh no! Perché sono così scrupolato? Oh, le mie labbra! So come aiutarti! Che diavolo? Come posso utilizzare questa noce di cocco? In realtà credo di conoscere un trucco! E forza ragazzi! Ben fatto, mano da ninja! Ehi tu! Ho bisogno del tuo aiuto! Che ne dici di bere qualcosa? Prova quest'acqua di cocco! Datti da fare, tesoro! Sì! Bene così! E ora mescoliamo! Ed ecco un bel balsamo per labbra! Spero tanto che funzioni! Wow! Oh, le mie labbra sono così belle! Devo cambiare questa maglietta! Che noia! Voglio leggere qualcosa! Credo di aver trovato la soluzione al mio problema! Credo sia della mia taglia! Troppo lontano! Aspetta un attimo! Non sono un buon pescatore, ma... Che succede? Che diavolo? Ops! Non si pesca in prigione! Mi dispiace! Immagino che questi siano tuoi! Accidenti! Pensavo di non farcela! Ho ottenuto ciò che mi serviva! Ah! Come sono ingegnosa! Addio, brutta maglietta! E benvenuto, top alla moda! Bene! Ma ora mi servono delle decorazioni! Sono troppo brava quando si tratta di creare! Ah! Per tutte le meduse il mio nuovo top è fantastico! Bene! Ora sì che sono una sirena! Ah! Guarda giù, tesoro! Cosa? Non ho la coda! Come posso fare? È facile! Ah! Una coda da sirena! Ma è piccola! Ah! Mettila sotto l'acqua! Ok! Devo farlo, codina! Spero che non ti dispiace a fare un bagno nel water! Accidenti! Wow! Questa è una coda perfetta! Sì! Il mio makeover è finito! Sono una sirena! Agente! Che c'è? Per tutti, Robo! Come hai fatto? Può farmi uscire adesso? Ah! Puoi andare! Ah! Ora sono libera! Grazie, specchio! Addio! Oh! Occhio! Spero che si riprenda! Era dimenticata di non avere le gambe! Attenta, signorina! Non è possibile! Chris mi ha invitata a una festa! Adoro essere una sirena!